Perduto di Elena Loffredo Ho gridato per farmi sentire ogni giorno più forte fino a spezzarmi la voce. Ho sillabato pensieri vestiti di niente e coperto di piume lo sguardo per farmi intuire nel labirinto di specchi che è la tua mente. Sono l'istante perduto che si presenta ad ogni ritorno di respiro e che puntuale soffi lontano. Grazie a tutti i nostri spettatori